a volte penso non spesso ma mi capita di pensare qualche volta ma io sono brutto o sono bello e sarei migliore se mi mettessi un cappello io sono bello o sono brutto dovrei cambiare il naso spostare le orecchie la bocca insomma tutto i gattini sono carini i pulcini sono bellini le anatrine sono carine perfino le foche quando sono bambine il trichecco invece è grasso ha i denti di fuori è largo e basso le galline hanno gli occhi distanti il rinoceronte ha due corna qui davanti la balena la balena sulla testa ha il naso è bella è brutta i pesci sembra che non ci facciano caso l'orso bianco è bello e allora è brutto quello marrone l'ipopotamo e sembra un divano sembra un furgone il pipistrello si chiude come un ombrello è bello a volte mi capita di pensare non spesso ma qualche volta mi capita ma io sono brutto o sono bello anche rispetto a tutti gli altri scrittori direbbe mia mamma ho visto facce migliori